Aprite le porte che passano, che passano, aprite le porte che passano, di nulla. Guarda Orazio, Orazio, saluta qua la mamma tua. La nostra compagnia, la nostra compagnia, la nostra compagnia, la nostra compagnia. Aprite le porte che passano, che passano, aprite le porte che passano, di nulla. Guarda Orazio, la nostra compagnia, la nostra compagnia, la nostra compagnia, la nostra compagnia. Guarda Orazio, la nostra compagnia, la compagnia, di nulla. Fa trattardina un po' questa aczione qua. Manu, manu, paghi una te Che sei già pallaciucca Pagliatani, manu, manu Pagliatani, che sei già pallaciucca Avanti Elisa! Elisa! Facci i vari, facci i pagliatti Elisa, vai piano! Alessandra, dì Alessandra Ho dato il nome, digli a un posto Ti prendo un metro e ci vogliono per migliorare la febbre Dov'è? Basta e corri Basta e corri Oh la la Fatela bene Fatela toccar Oh la la Fatela bene Fatela toccar No, sono strappeggiato Non ci passa la cosa No, sono più da no No, mi dici Mi ha fatto una bulla Capri Marco Pendle Deporti Che passano Che passano Aprite Deporti Che passano Irrubial E finché dura il bursin del pezzo, giù che è baracca, giù che è baracca. E finché... Ah ma ci sceguono? Rite le porte che passano, che passano... Ma sono le tue di prima sull'occhio? No, no, sono gli altri.